Come sbloccare Cristiano Ronaldo su GD5 Primo passo, diventare lo youtuber FabiJ Sparare un colpo delle piggine e il culo di una palucchiella Andate a casa della SabliGamer e infilatela con lo stuzzicchino di acqua meno proprio così E dopo mettetela sotto con un cleno Battete fuori lo zio faster dal taxi E picchiate la sangue finché non crepa Dal suo culo uscirà un bambino appena nato cinese Scappate con un taxi con il nuovo bambino cinese Fino ad aggiungere le 5 stelle a Montana su GD5 Usare il bambino come Tako Kamikaze? Se no funziona tu molto Cercate Hulk ubriaco che balla la lap dance Lanciate tanti ballatori di dialea di bambino cinese E Hulk si sballa con un cerbiattolo Diventa Jason di venerdì 13 e mazza FabiJ Aspettate che faccia notte Vedete a Balboni se hanno pallolini pambels per il bambino cinese Incendiateli con lo sputo di CiccioGamer Andate da Ronald il pagliaccio di McDonald E regalateli 5 galline Esattamente così Investitelo con la macchina di Flintstone Andate a meditare in tangenziale A cercare la signora con il paldo E scolleggiare in faccia Così ancora scolleggiare così E salite sullo yacht volante E fate tuffo nel male Nel male Scappate con Aelio o cazzo io glicciato Scappate in Vietnam Buttatevi dal Monteciliad con la mucca Se mucca molile Lionel Messi uscile Regalate 10 maiali a Buffon Chiedele alla gaza se vuole fare le fichi fichi Se no dalle botte Investire gente con mucca pazza Lanciare le palladineve Andate a mangiare le piccole mucche Pagare conto con un gatto sibeliano A prendere l'accesso a mobile E andare sul Monteciliad Trova il tuo messi malvagio e spacca il culo Fatevi impossessare dal diavolo Tu le spawna come Anna tra parlando Andate allo stadio e trovate Ronaldo Tu picchi a sangue Così Tu scrivi al suo pugno magico Ronaldo fa bull Tu diventa tocia umana Aia brucia Tu le spawna e diventa Ronaldo Con il suo grande conto in banca E tu bliacchi come cucciolo di elefante Fine iscriviti